E quando tutti se ne andavano, e restavamo noi due soli, tra bicchieri vuoti e posacenere sporchi, come era bello sapere che eri lì come l'acqua di uno stagno, sola con me sull'orlo della notte, e che duravi, eri più del tempo, eri quella che non se ne andava, perché uno stesso cuscino e uno stesso tepore ci avrebbero chiamato ancora a risvegliare il nuovo giorno, insieme, ridendo, spettinati.